Bentornati alla seconda partita di play-out con la mia mavericks contro le MSC che perde 2-1 Domenico Zappia Sempre sempre lo Cristian? Sempre il Ciro Tancero Come stai giocando? Malissimo, noi proprio male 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 Stai vincendo a 2-1? Loro stanno giocando bene, noi male proprio Stanno difendendo? Andiamo avanti, usciamo sabato al 100% Vabbè vai andiamo avanti Non vuoi dire niente? Insopportabile Cristian? Beh stiamo giocando a sorpresa Stiamo giocando parecchio bene Hanno battuto il record E voglio fare una dedica Voglio fare una dedica alla mia amica Ma più che amica sorella Sara Cozzolino che ho già fatto 19 anni Auguri Tu Ciro che vuoi dire? Stai vivendo un po' Non mi chiamava Come stai vivendo un po' Stai vivendo un po' Non mi chiamava Perché io sennò mi puoi essere fritto Allora vabbè è molto lupo Spero che perdete Ciao Bentornati alla fine della seconda partita Di questi play out Economia Mavericks contro le MSC Che hanno perso con lo splendido risultato Di 10 a 3 Quindi suggerisco che sono migliorati Se ne attacco che è in difesa È vero Presenta Mario Gargiulo Quanto c'è altro? Dipende ho vari nomi Senti mi chiamano i tre piedi Senti mi chiamano Cristian Zambolo Sempre Ciro d'Angelo Va bene Allora voi hanno segnato Scusa Erika Costa Allora tre gol Vi scopo Tre gol sforza Un gol vignone E tre gol un altro Che mi dedico ai gol? Allora uno lo dedico a Antonio Buonocore Tempe? Che sì perché Perché mi vita Lo amo Sì tre lo fatti Vabbè Io non mi fico comunque di gol Faccio fare gol Comunque Bene Oggi abbiamo giocato proprio male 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 E E sinceramente con te non vorrei proprio parlare Ehi Mario È vero No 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 Preferisco come la fa Federica l'intervista Perché Questo è un affronto molto grave Io ho sentito una cosa in altre interviste Che non mi sono piaciute Quindi È vero È vero Rimuolo è bene Voi come te Allora Hanno segnato Sambolo un gol Ce l'ho detto Ce l'ho dedicato Scusa Poi Ciro d'Angelo A Federica Perché ce l'hai dedicato Ce l'hai dedicato Un poco pure a me Posso dire una cosa Già che abbiamo segnato io Bartiromo e Ciro d'Angelo È un gol Ho già fatto L'assistere scema Niente Comunque niente Avete perso Siete usciti Tu quanti gol hai fatto Tre Tre A che vedi di care Ti l'hai dedicato Buono lo sasci Guarda Mi hai fatto un'intervista Via A fare un'intervista A chi non lo sa Chi non viene a parlare È stato simbatico Ci non mi sa parlare In manchina È simbatico Pure mi sono qua Ma ogni tanto È vero ragazzi È vero Ma posso dedico i gol Allora lo dedico uno No È impossibile Allora lo dedico Un gol Ai miei amici Che mi sono venuti a vedere Stanno lì giù Poi Salute La mia ragazza E un'altra Salute La squadra non la saluta E poi No E poi io saldare La mia vecchia squadra Di Santos Arbitro Non disturbare l'intervista Questa Ti dedichi la sconfitta Allora Dedico la sconfitta Noi abbiamo esso onesti Visto che ho giocato Una sera Messo a piangere Che noi I play out Li perdivano Sempre Mario scusa Sì sì Ma che è il cattore Se me sta a piangere Allora l'abbiamo fatto vincere C'è la trice Però non l'abbiamo vincito Ah ecco Allora di sapere Che loro vincono il premio Perché è l'unica squadra Che non ha mai vinto Una partita Premio ser player Però aspetta Aspetta Io sono stato espulso Prova che può Masciare del bici Mi fa qui Eh Che può masciare del bici Prima appresentiamo Siamo andando in squadra L'intervista fa pino Mi stai delitendo Ma perché secondo Siamo noi Comunque Mario Chidiamo l'intervista Dicendo quanto bene Allora Io volevo dedicare Un altro gol Lo volevo dedicare Ad Andrea Rispoli A cui voglio tanto bene E poi un altro gol Alla mia ex squadra Alessandro Adessano cagliore Vai continui Adessano cagliore Adessano cagliore Tutti i Medi Blackhall Santos No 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 poi è Santos Medi Blackhall Tu chi sei? Aspetta Voglio salutare l'albitro Che si è comportando Davvero bene L'albitro che è? È una latrina Una latrina Sono una latrina Faccio schifo Faccio schifo A Napoli si dice Abito Cornuto Sul che ha stavuto Non ha fatto così sbagliato Il ragazzo che è munito La passata E spellilo E spelliscilo Basta Presentati solo tu e basta Riccio Davide Difensore Capitano Una volta Comunque Dico l'ultima cosa Voglio bene lo stesso Anche se mi tratta male E spellilo E spellilo E spellilo E spellilo E spellilo Penna rossa Penna bruna E mi augura Che serve Vabbè Comunque ho vergogna Tutti voi Sì Però hai toccato Molto bene Lo voglio bene Anche se mi ha fatto male Le interviste Però Sta perdendo dei punti A scapito di altre intervistatrici Arrivederci Ti rendi conto Cosa devo subire? Comunque salutate Vabbè Voi eserciti Complimenti Basta Salute Ciao